Musica Musica Siete insolidificate l'imperspazio e la straccia perché non significa un cazzo per la tua fisica Non devi si imitare un po' di caso scritti da me gloria potenziati in una soluzione elettrolitica La mia grammatica quantistica con l'internativa, la mia matematica e la pratica linguistica Non mi si assimina nelle mie immagini, il mio carattere che mi pianto un cico di carattere Che mi simula il carattere, rego così fresco che non ti prendo E' certo fredato e spenziali di schendo Perché un cibo che è un cibo e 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 un cibo Ehi! Siete insolidori! 5, 4, 3, 2, 3, 2, 3